Vamo a tomare un atto con la chiave, eh? Vamo a tomare un atto con la chiave, eh? Vamo a tomare un atto con la chiave, eh? Vamo a tomare un atto con la chiave, eh? Vamo a tomare un atto con la chiave, eh? Vamo a tomare un atto con la chiave, eh? Vamo a tomare un atto con la chiave, eh? Vamo a tomare un atto con la chiave, eh? Vamo a tomare un atto con la chiave, eh? Vamo a tomare un atto con la chiave, eh? Vamo a tomare un atto con la chiave, eh? Grazie a tutti.